Scrivo i calciatori della Fiorentina. Ultima parte. Sofia Namrabat. Oh my God! Rolando Mandragora. Gaetano Castrovilli. Alfred Duncan. Giacomo Bonaventura. Rispetto alla passata stagione, mi sembra leggermente cambiato. Sì, non è male. Riccardo Saponara. Hey, that's pretty good. Nicolás González. Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Riccardo Sottil. Josip Brecalo. What? Bro, what are you talking about, man? Jonathan Nicone. Mi stupisce sempre di più giornata dopo giornata. Arthur Cabral. That's why he's the goat! The goat! Christian Kouame. Oh, let's go! Hey, that's class! Luca Jovici. Luca Jovici. Luca Jovici. Luca Jovici.